Musica Beh allora noi abbiamo adesso il piacere, l'onore, come comunità parrocchiale di San Bernardino di ospitare per una settimana intera l'icona della Madonna dei Martini penso che sarà sicuramente un evento di grazia e quel regalo che in questo giubileo il Signore fa alla nostra comunità cioè il regalo di sua madre in mezzo a noi sapendo che poi la mamma sa come portarci al suo figlio e allora insieme vogliamo cantare così insieme a tutti i monfettesi del mondo spiritualmente vogliamo essere uniti a loro e vogliamo cantare alla Madonna il responsorio chiedendo a lei veramente di accompagnarci oggi e sempre regina sei dei martiri padrona di offerta siamo figli tuoi malevoli da tutti i mali straccaci lontano tieni il perfido sei morti a noi la sua casa prossima dagli oscre estremi aneliti ci libra il cielo spirito i muti sordi e invalidi chi d'angue in puro carcere chi lo diano orgo sondolo In tuo potere avventolo, lontano tieni il perfido, se in volte a noi si approssima. Tra gli asti estremi aneliti, ci vibra il cielo spirito, e tutti i resi sanime, di morte freddo vincolo, e le preveste divide, con santo patrocinio. Lontano tieni il perfido, se in volte a noi si approssima. Tra gli asti estremi aneliti, ci vibra il cielo spirito. A Padre e al Figlio cantico, odore al santo spirito, e te con santo giubilo, di tanti nuovi ormai. Lontano tieni il perfido, se in volte a noi si approssima. Tra gli asti estremi aneliti, ci vibra il cielo spirito. Maria Regina dei Martiri, e la gloria per il nome intero. Evviva Maria! Applausi Grazie. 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Avere. Concentuali del mio Gesù. Grazie a tutti. Grazie a tutti. di Sero, da un po' se contempliamo l'annuncio dell'albero a Maria, al nostro Gesù, al Santo di Padre, che nel tuo regno sia fatta la tua volontà, come in cielo, così in terra. Dacci oggi il nostro Padre, che viviamo, e rimetti a noi i nostri debiti, come noi rimettiamo ai nostri debiti, e non cerchiamo la tentazione, ma liberaci da noi. Santa Maria, madre di Dio, prega per noi peccatori. Ad essere l'ora della vostra morte. Ave. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è tutto l'altro seno, Gesù. Santa Maria, madre di Dio, prega per noi peccatori. Ad essere l'ora della nostra morte. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è tutto l'altro seno, Gesù. Santa Maria, madre di Dio, prega per noi peccatori. Ad essere l'ora della nostra morte. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è tutto l'altro seno, Gesù. Santa Maria, madre di Dio, prega per noi peccatori. Ad essere l'ora della nostra morte. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è tutto l'altro seno, Gesù. Santa Maria, madre di Dio, prega per noi peccatori. Ad essere l'ora della nostra morte. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è tutto l'altro seno, Gesù. Santa Maria, madre di Dio, prega per noi peccatori. Ad essere l'ora della nostra morte. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è tutto l'altro seno, Gesù. Santa Maria, madre di Dio, prega per noi peccatori. Ad essere l'ora della nostra morte. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è tutto l'altro seno, Gesù. Santa Maria, madre di Dio, prega per noi peccatori. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è tutto l'altro seno, Gesù. Santa Maria, madre di Dio, prega per noi peccatori. Ad essere l'ora della nostra morte. Gloria al Padre, al Figlio, e allo Spirito Santo. Sorridi dolce mia, volgi lo sguardo, Vergine, a nostre animi afflitte, al supplicante popolo. Sorridi dolce mia, è segnalata, sei distinta, è segnalata. Oh, concetta immaculata, sei distinta, è segnalata. Oh, concetta immaculata, sei distinta, è segnalata. Oh, concetta immaculata, sei distinta, è segnalata. Oh, concetta immaculata. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è tutto l'altro seno, Gesù. Santa Maria, madre di Dio, prega per noi peccatori. Ad essere l'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è tutto l'altro seno, Gesù. Santa Maria, madre di Dio, prega per noi peccatori. Ad essere l'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è tutto l'altro seno, Gesù. Santa Maria, madre di Dio, prega per noi peccatori. Ad essere l'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è tutto l'altro seno, Gesù. Santa Maria, madre di Dio, prega per noi peccatori. Ad essere l'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è tutto l'altro seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è tutto l'altro seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è tutto l'altro seno, Gesù. Santa Maria, madre di Dio, prega per noi peccatori. Ad essere l'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è tutto l'altro seno, Gesù. Santa Maria, madre di Dio, prega per noi peccatori. Ad essere l'ora della nostra morte. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è tutto l'altro seno, Gesù. Santa Maria, madre di Dio, prega per noi peccatori. Ad essere l'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è tutto l'altro seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è contento, tu sei benedetta fra le nostre, e benedetta il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è contento, tu sei benedetta fra le nostre, e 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 benedetta fra le nostre. Nell'aurora tu sorgi più bella, coi tuoi raggi a far lieta la terra, e fra gli astri che il cielo rincerla, nove stella più bella di te. Bella tu sei col sole, bianca più della luna, e le stelle più belle non sono belle al par di te. Bella tu sei col sole, bianca più della luna, e le stelle più belle non sono belle al par di te. Gli occhi tuoi sono più belli del mare, la tua fronte ha il colore del giglio, le tue gote baciate dal figlio, sono due rose e le labbra son fior. Bella tu sei col sole, bianca più della luna, e le stelle più belle non sono belle al par di te. Bella tu sei col sole, bianca più della luna, e le stelle più belle non sono belle al par di te. Ti incoronano dodici stelle, alto che piega l'ali del vento, della luna si incorva l'argento, il tuo manto è colore del cielo. Bella tu sei col sole, bianca più della luna, e le stelle più belle non sono belle al par di te. Bella tu sei col sole, bianca più della luna, e le stelle più belle non sono belle al par di te. Ave Maria piena di grazie al Signore con te, tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno Gesù. Santa Maria piena di grazie al Signore con te, tu sei col sole, bianca più della luna, e le stelle più belle non sono belle al par di te. Notte e giorno io penso a te, hai abito questo cuore. Notte e giorno, notte e giorno penso a te. E viva Maria, Maria, e viva Maria, e chi la creò. La Madonna nel suo ingresso nella nostra chiesa, sarà con noi questa icona una settimana, la sua immagine, però la sua presenza è sempre con noi ogni giorno. Ringrazio tutti, soprattutto i frati della Madonna dei Martiri. Adesso tutti insieme entriamo in chiesa e cantiamo alla Vergine dei Martiri l'inno che da tanti attesi cantano a lei il segno di amore, di devozione. e chiediamo alla Madonna perci, oggi e sempre. Grazie. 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 L'amore di madre a notte c'era, o reggiano, ti porto l'amore di madre a notte c'era, o reggiano, ti porto l'amore di madre a notte c'era, o reggiano, ti porto l'amore di madre a notte c'era, o reggiano, ti porto l'amore di madre a notte c'era, o reggiano, ti porto l'amore di madre a notte c'era, o reggiano, ti porto l'amore di madre a notte c'era, o reggiano, ti porto l'amore di madre a notte c'era, o reggiano, ti porto l'amore di madre a notte c'era, o reggiano, ti porto l'amore di madre a notte c'era, o reggiano, ti porto l'amore di madre a notte c'era, o reggiano, ti porto l'amore di madre a notte c'era, o reggiano, ti porto l'amore di madre a notte c'era, o reggiano, ti porto l'amore di madre a notte c'era, o reggiano, ti porto l'amore di Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.